Romina Power ha sempre nel cuore la sua primogenita. La cantante ha condiviso sui suoi profili social la prima foto insieme ad Albano e Ilenia. L'emozione è stata forte per tutti i fan che si sono lasciarti andare ad un commento. L'artista di origini americane, ha sempre avuto un posto di rilievo all'interno dello spettacolo italiano. Tanto che sono migliaia i fan che la seguono e l'hanno seguita anche quando ha deciso di ritirarsi dalle scene per un periodo della sua vita. A destabilizzare la famiglia Power Carrisi, è stata proprio la scomparsa della prima figlia della coppia. Un evento che ancora oggi fatica ad accettare. Romina Power è sempre apparsa serena e felice accanto alla sua famiglia costruita con grande amore insieme ad Albano Carrisi, l'uomo che ha incontrato e ha deciso di sposare, con il quale è stata sposata per tanti anni, fino a quando ha deciso di divorziare. Un sentimento coronato con l'arrivo di Ilenia, la primogenita nata il 29 novembre 1970. La ragazza è scomparsa a New Orleans il primo gennaio 1994, quando in Louisiana era ancora il 31 dicembre 1993. Un evento avvolto ancora oggi nel mistero, e non si sa che cosa sia successo veramente in quelle ultime ore. Al di là di ciò, i genitori non hanno mai smesso di ricordarla e parlare di lei, soprattutto mamma Romina. La cantante, proprio pochi minuti fa, ha deciso di pubblicare un foto insieme Ilenia e Albano, emozionando i fan. Romina Power insieme a Ilenia e Albano, è lei prima foto di famiglia. In questi anni sono tantissime le foto di famiglia che sono state pubblicate da Romina sui suoi canali social, mostrando a tutti di avere un rapporto molto forte con tutti i suoi figli e di aver ritrovato la serenità con l'ex marito Albano Carrisi, con il quale c'è stata molta distanza dopo il divorzio. Pochi minuti fa, la Power ha deciso di far vedere a tutti il primo scatto di famiglia che risale proprio al 1970, pochi giorni dopo la nascita di Ilenia. Nella foto che ha condiviso su Instagram, si vedono Albano e Romina giovanissimi, dove sono vicini e hanno in braccio la piccola Ilenia, nata da pochi giorni. Una delle prime foto con Ilenia, ha scritta la Power nella didascalia in accompagnamento allo scatto, era avvolta nella coperta che le ho fatto io all'uncinetto, ha poi aggiunto. Tanti sono i commenti di emozione che sono arrivati in poco tempo, dove i fan e i follower della Power si sono stretti intorno a lei. Non è la prima volta Romina decide di pubblicare un post su Ilenia. Lo ha fatto anche tempo fa, dove ha condiviso un video in ricordo della figlia che ha commosso i social.